Piccoletta mia, sai che non sono molto bravo con le parole, ma volevo dirti delle cose. In primis, voglio ringraziarti per essere qui. So che per te non è per nulla facile. Voglio anche ringraziarti per essere sempre, sempre stata, nel bene e nel male. Amo la tua brillantezza, il tuo altruismo e il tuo essere buffa, che mi rallegra la giornata. Ammiro il tuo coraggio contro tutto e tutti, se ancora qui a darmi un'altra possibilità, amore mio. Se oggi siamo ancora qui, io e te, noi, è perché c'è un legame, un amore forte, che non ci fa allontanare mai del tutto. Da oggi voglio darti quello che mi hai dato sempre tu in questi anni, tanto amore. Non te ne pentirai, piccoletta mia. Ti amo. Emanuele. Bravo. Ci serviva Silvia. Non te l'ho aspettato. Cosa ti auguri, Francesca? Che sia sempre così. Emanuele. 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 Emanuele.